Carlo Fornara, un maestro del divisionismo. Non so cosa si vedrà lì da voi. Qui non si vede un ammazzo. Scusate, togliamo un po' di casino da qui. Ok, eravamo rimasti. Caro Fornaro, un percorso controcorrente. Annie Paul Quinsack. Di Annie Paul Quinsack. Prima antologica dedicata a Carlo Fornara, dopo la Biennale di Roma del 1921. La mostra si propone di rileggere il lungo magistero dell'artista alla luce di quelli che ne furono i poli informatori. Il significativo legame con l'Ottocento francese, Lione ancor più di Parigi, e nel contempo l'assoluta fedeltà alle proprie radici come fonte costante di ispirazione. Nel 1898 Giuseppe Pellizza scrive Il pittore e la solitudine per giustificare la scelta di Volpedo quale luogo di vita e d'arte. Così Fornara fa del vivere nella sua terra di Val Vigezzo il fondamento della propria esplorazione surreale. Sul reale. La mostra si chiude con i due autoritratti del 1961. Si è difatti voluto offrire una panoramica totale sui 60 anni di lavoro dell'artista, pur se con volontà antitetica rispetto alla tacita abitudine della critica di considerare valida l'opera di Fornara solo sino al 1920. Il che rendeva doveroso includere anche esempi della produzione grafica, perché Fornara, che costruisce l'immagine per tappe, ascrive al disegno un'importanza preponderante. È senza dubbio vero che Fornara appare come segnato dalla propria precocità artistica, che ne determina i modelli da emulare. Forse il suo dramma nella vita e nell'arte è stato l'essere sempre in anticipo o in ritardo, mai in sintonia con i movimenti della storia. Sempre fuori dai tempi prestabiliti e dunque sempre, in un senso o nell'altro, controcorrente. Grazie al maestro Enrico Cavalli riceve una formazione culturale improntata ai pittori francesi del Secondo Impero, quelli nati intorno al 1820, totalmente immune da influenze impressioniste. Niente delle avanguardie post-impressioniste a lui coese, anche mediate dalle letture in AB. In AB è il tardo Pissarro, di cui conserva in studio una riproduzione di La Sainte du Chou a Pontoise del 1878,
dopo aver letto sull'arte moderna di Huysmans. Muore quasi centenario, dando l'impressione di sopravviversi, nel continuo approfondire visioni radicate contro le tematiche di fine Ottocento, fedele alle tecniche e alla poetica del reale, elaborato in gioventù, imperterrito dinanzi alle rivoluzioni, in quel caparbio rifiuto di accettare gli sconvolgimenti che tanto ha infastidito la critica, portandola a dire che già negli anni 90 aveva espresso la sua piena misura. Al di là di una breve parentesi simbolista, appare ancorato a una poetica del vero di matrice romantica, dalla quale si impone di non uscire. Con ciò la sua ostinazione non deve sorprendere. Lo sviluppo coerente con la visione maturata in gioventù è comune a molti pittori e teorici di movimenti estetici. Félix Fénéon, corifeo del pontillismo, di Seurat e del simbolismo parigino, non capì né l'espressionismo fauve né il cubismo. Vittorio Grubissi rifiutò il futurismo, almeno con la stessa alterigia di Fornara. Ma per sorte a Fornara tocca vivere ben 68 anni in un secolo che a un certo punto gli sfugge per premesse filosofiche ed estetiche. La longevità non gli è clemente, come del resto si può dire per tutti i divisionisti della prima ora. Forse la morte tragica e precoce ha risparmiato Segantini e Pelliccia dal sottile tarlo dell'obsolescenza. Bene, vi aspettiamo alla prossima puntata.